Arribava la notte in su mudore, attienino protaghi mare, non ti mar dormi. Un brano che racconta amore e amicizia nella lingua dell'anima. Dormimi in su coro è il nuovo singolo di Luciano Pigliaru dedicato alla figlia Maria, che è anche la protagonista del video. Ad accompagnare il cantautore Maria Luisa Congiu, un'altra protagonista della musica sarda che da sempre comunica in musica sentimenti universali. Un sodalizio artistico ed amicizia, quello tra Luciano e Maria Luisa, maturato nel tempo. Il rapporto di amicizia ci lega tantissimo, ma già da prima di collaborare. Siamo come fratelli, diciamo. Ormai ci basta un'occhiata per capirci, e anche questo sodalizio, quest'ultimo brano è stato un brano che io ho scritto il testo durante la pandemia. Avevo mia figlia coricata sul divano e mi è venuta così di getto. Poi dopo il Covid abbiamo detto: siamo da tanto che non facciamo un brano assieme, perché non mi musichi questa poesia? Dico sempre che è bello scrivere canzoni, comporre musiche, scrivere testi, però è sempre più bello quando lo fai con altre persone, perché l'ispirazione, l'emozione è condivisa a quel punto, e dalle collaborazioni può venire solo fuori qualche cosa di bello, una ninna nanna che in qualche modo va a toccare anche però i temi attuali, perché alla fine qualsiasi genitore, che sia una madre, che sia un padre, ma persino i nonni rientrano in questa cosa. Cosa ci auguriamo per i nostri figli? Che abbiano un mondo, un'esistenza sempre migliore della nostra. La partecipazione dei cantori di Via Maiore, il coro diretto da Alessandro Catte, sottolinea la capacità della musica di comunicare sentimenti profondi e delicati per il tramite del sardo, lingua degli affetti più veri e universali. Chi meglio di Alessandro Catte poteva arrangiare un brano pop con un coro sardo, perché lui appartiene a tutti e due i mondi.